...quasi facciamo un bel cuore per il cuore, ho sempre avuto anche un po' di stile, ho sempre avuto anch'io un po' di stile per vestirmi. Ehi, caro amico, avresti anche solo un po' di stile in questi tempi, è già un bravato. Lui, ecco, quale faccia di titoli a conoscere la tua immaginazione a fori a più a mani per tutti i tuoi nomi, te ne sei noterai? Beh, tutto, per me di vestirmi. Tu vuoi uscire a trai? No, lo so, grazie. Un po'? No, perché non l'ho conflittato nel tempo, quindi in realtà... Ma la faccia è scusa, prima di vedere... Non è scusa. No, perché non si è molto vera. Sì, no, no, non si cresce, però la pensazione che ha fatto era bella, dall'eserzo di questo mondo che viviamo adesso, un po' d'apparecce. Sì, non d'apparecce, dove lo spie l'abita, dove lo spie l'abita, e dove lo spie l'abita qualche volta, e prima, troppo prima dei più diventamenti, non me, ma proprio...